Giorni insieme a me e dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. Agli angoli degli occhi di Bruno Mancini Agli angoli degli occhi sotto pigrizi amiche prepara a morte nostalgia Passa più parti lampo di tempo indietro, indietro secoli e sempre come sempre Cambia se non adesso a morte Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi Venirti accanto e senti la corteccia vecchia e inutile Amico di Bruno Mancini Ho poco tempo per essere la copia di me stesso Poco mi bianca leggenda attesa da voce di grotta sommersa Tra chele ed aragosta insinuante e danza ed alga incerta e flussi di onda nebulosa Mi punge una figura di uomo nudo col volto incastronato da denti spezzati e un cuore in mano C'è ancora se voglio un goccio di pazienza C'è ancora se voglio un goccio di pazienza C'è ancora se voglio un goccio di pazienza Alla carezza gelida di Bruno Mancini Rive odorose d'alghe, sabbia, costrutta forma di castello Dalla fantasia fanciulla, pregna di sole, di sapore di pesce Vento compagno di lunghe solitudini Soffio della mia mela Quando era suo dominio il mare Quando sognavo nella tua ebbrezza regni Acque, da assiduo moto I sospinti arriva Sui miei piedi docili alla carezza gelida Acque, insensate, indomite, voraci Giacini giganti deformati dalla fantasia del tempo Necessità di sonno al ritorno Soffio della mia mela Cieli del buio della notte di Bruno Mancini Desiderate notti Quando solo si sentiva muovere Senza cosa incantata una mano su un cuore Ed era niente fin anche l'eterno E l'addolcine lo spaccava Fiore di neve su azzurri Stelle sul mio cammino E una scala mostrava e velava E tu che pure velavi Cieli nel chiuso di una stanza Alti sopra di sua mano a speranza Speranza di ritorno Solitario a carpire volo e l'affetto Veloce abbaglio Che la mente perdona E chiuderò nell'ossessione incerta Che la mente perdona Che la mente perdona Fica la mente perdona Che la mente harí Che la mente perdona Ci risveglieremo, un po' confusi, nel prima con il poi, avvinti e tu, tu. Tu mi inviterai, in fine mia, al brivido più lungo.